Ciao Dori, grazie, ciao Dori, grazie Ciao Dori Vado? Se n'è andata Vedete, Dori se n'è andata e è tornata con un oragano Ehi, Leonardo, vieni qua, io l'ho vista Levatevi dal fumo Guarda se non c'è il fuoco, ragazzi No, ma non arrivo Aiuto Castori, torniamo sul fuoco Castori, torniamo al fuoco Si è riacceso anche il fuoco, avete visto? Aspetta, spengo il fuoco